Traffico in tilt sulla Feltrina per l'inconveniente capitato al conducente di un mezzo agricolo che trasportava concime. Ha perso per strada il suo carico spargendo letame per un lungo tratto della statale da Montebelluna a Trevignano. L'episodio in tarda mattinata, con la circolazione subito rallentata dai cumuli di concime che gli automobilisti si sono trovati a dover aggirare. Sul posto polizia locale e personale addetto alla pulizia delle strade. L'emergenza è rientrata solo nel pomeriggio. Ancora vandali in azione al Parco degli Alberi Parlanti gestito dagli Alcuni in Viale Felicent. All'apertura questa mattina alle 8 gli addetti hanno trovato i segni ben visibili dell'ennesimo blitz. Sedie per gli spettatori ammassate o rotte sul palcoscenico, bottiglie di vino, liquori e un narghilè lasciati da qualcuno che non ha trovato altro modo per sballarsi. Un'incursione, dicono dal team degli Alcuni, mirata oltre che a causare danni anche a creare confusione e a far perdere tempo a chi poi ha dovuto rimettere in ordine. Sono 8 i bambini che nei prossimi giorni saranno ascoltati in audizione protetta da GIP, neuropsichiatra infantile e psicologo, nell'ambito dell'inchiesta della Procura di Treviso sui presunti abusi alla scuola materna di San Paolo. La richiesta di incidente probatorio è stata depositata martedì dal pubblico ministero Iuri De Biasi, che ad oggi ha iscritto nel registro degli indagati 3 maestre del plesso, ipotizzando le accuse di abusi sessuali su minori e abuso dei metodi di correzione. Un malore improvviso, l'auto che sbanda e finisce sull'altra corsia. Solo i riflessi pronti del camionista che sopraggiungeva dall'altra direzione hanno evitato una tragedia ieri sera lungo la Cadore Mare a San Vendemiano. L'episodio all'altezza dell'incrocio di via Matteotti con il conducente del mezzo pesante, un 47enne indiano, che è riuscito ad evitare lo scontro frontale con l'auto di un 59enne del posto. Quest'ultimo è finito fuori strada. Soccorso è stato trasportato in ospedale a Conegliano. Sul posto la polizia stradale.